Ma quanto è buona questa insalata di polo alla greca! Ghiotta, leggera, colorata, sarà perfetta per l'estate! E vedi che ti mangi! Lasciatevi deliziare dai sapori mediterranei e prepariamola insieme! Per la salsa zaziki iniziamo grattugiando mezzo cetriolo. Pressiamo con un cucchiaio per eliminare i liquidi in eccesso, lasciamo scolare per 30 minuti e strizziamolo con le mani. Aggiungiamo lo yogurt greco, un pizzico di sale, un cucchiaino d'aceto, un pizzico di aglio in polvere, l'aneto e un po' d'olio. Mischiamo bene il tutto, la salsa zaziki è pronta! Mettiamo il pollo a marinare con un pizzico di sale, un po' di origano e un po' d'olio. Massaggiamo con le mani e lasciamo riposare per circa 30 minuti. Tagliamo la cipolla rossa a fettine sottili, mettiamola a bagno in acqua e aceto. Lasciamola a bagno per circa un'oretta cambiando l'acqua di tanto in tanto. Tagliamo le patate alè e secondiamole con sale e pepe e un goccio d'olio. Ed uniamo anche un cetriolo tagliato a fettine sottili. Mezzo peperone verde tagliato a piccoli cubetti. I pomodorini, io utilizzato i ciliegini gialli e rossi, le olive, la feta e infine la cipolla ben sgocciolata. Cuociamo le fette di pollo per circa 4 minuti per lato, dovranno essere rosolate all'esterno e succose all'interno. Tagliamoli a pezzetti e uniamoli all'insalata. Condiamo con un pizzico di sale, un po' d'olio e due cucchiai di salsa zazzichi. Amalgamiamo bene il tutto e serviamo l'accompagnata della salsa zazzichi. E vedi che ti mangi!